Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti del Comendone Veneziano, fio, siamo a Sochi, le qualificazioni sono state devastanti, pole position comendiana paurosa, sotto il diluvio ragazzi il ritmo c'è, però in gara la vedo dura, secondo me non ci sarà pioggia, poi insomma vabbè, comunque ho fatto una qualifica devastante, ho battuto anche Ricciardo nella rivalità, fio, veramente una soddisfazione devastante. La ricerca e sviluppo, siamo qua. Purtroppo siamo sempre uno del quinto posto, vicino alla Ferrari. Abbiamo un po' staccato la Renault. Dai, adesso il prossimo aggiornamento vorrei fare il motore. Bisogna arrivare al motore. Raga, in gara però non sarà la stessa cosa secondo me, ragazzi, ve lo dico già, perché è stata un giro secco perfetto, ma sotto il diluvio. Vediamo in gara cosa è previsto. C'è il sole. Mamma mia che inizio di mondiale, però non me l'aspettavo sinceramente. Che seconda pole position in carriera dopo Monza, però a Monza ha avuto sfiga la pole position, ritiro dopo 4-5 giri. Sole, poi nuvoloso. Questa è la strategia comendiana. In caso la cambiamo in corsa, in caso perché la safety car è probabile. Andiamo raga, Gran Premio di Sochi, pole position. Vai ragazzi, andiamo, possiamo fare bene. E si parte ragazzi. Attenzione, Alonso secondo comunque, l'ho notato solo adesso ragazzi, scusate, chiedo perdono. Cioè, primo, tanto bandiera verde, 2 ritiri subito. Gutierrez fuori e Nico Hülkenberg fuori, pazzesco. Doppio ritiro ma niente safety car, pazzesco. Col sole è tutta un'altra storia, però ve lo dico già. Infatti anche in Cina stava recuperando Valtteri, avevo vinto di pochissimo. 2 ritiri in una curva, signori. Inizia così la gara a Sochi. Calma, come sta calma. Alonso deve fare da tappo, speriamo. Il passo c'è per fare bene, però è chiaro che col sole è è meno probabile vincere, ve lo dico. Scusate ragazzi, piccola pausa comendiana, problema tecnico. Siamo ancora nel corso del primo giro. Partenza veramente scoppiettante con doppio ritiro. Vai, come relax. Sarà durissima a tenerli. Madonna Alonso spinge come un porco. Devo lasciarlo passare purtroppo. Alonso in prima posizione. Però anche noi ci siamo ragazzi, anche noi ci siamo. E ce la ribecchiamo subito la posizione. Ciao Alfonsino. Torniamo in testa, calma come. Questa lotta non fa bene a nessuno dei due però. Questa la prendo bene all'interno. Bisogna capire nel ritmo gara, fioi. Mamma mia. Non me lo schiodo Alonso, non me lo schiodo purtroppo. Dai comandino, devi spingere come un porco in calore. Tanto Alonso sempre secondo, deve rimanere secondo perché se mi arriva la Mercedes chiaramente è finita. Non riesco a prendere vantaggio. Non ce la fo. Ci vuole la pioggia che purtroppo non è prevista. No, lungo. Mamma mia, tanto Hamilton è secondo, Gigione è secondo. È tutta un'altra gara rispetto alla Cina, lo sapevo. La pole position non doveva ingannare. Ho fatto un giro ragazzi devastante. Con la pioggia vado molto meglio, incredibile. Il Kuma, il mago della pioggia, incredibile. Gli ufficiali di gara hanno autorizzato l'uso del DRS disponibile da adesso. DRS disponibile, comunque già 2 ritiri Gutierrez, l'altro Hülkenberg e Nicolino.
Dai che lottano tra di loro. Bene, bene, lottate, lottate. Io me ne voglio andare. Ricordo sempre difficoltà Legend. Buona Kuma, però basta adesso. Sono un po' teso perché chiaramente sono primo nel mondiale. Pole position, primo adesso. È un'occasione. Ho battuto Ricciardo. Prima rivalità vinta con un pilota forte. Sì, ma sto sbagliando troppo adesso. Però sto sbagliando troppo. Calma, Kuma, ritorna in te. Scusate ragazzi per le troppe sbavature, ma non è... cioè, non me l'aspettavo di essere qua. Così, a lottare a livello leggenda in questo modo. C'è Verstappen adesso, sta cambiando di tutto dietro. L'avevo detto ragazzi, safety car chiaramente in sto Gran Premio è molto probabile avere la safety car. Abbiamo perso anche il secondo posto con questa cosa, vabbè. Abbiamo perso il primo posto. Siamo un attimo deconcentrati. E chiaramente ci ha sorpassato quel porco di Verstappen. Ci possiamo tenere un po' la benza. No. Guarda quanto è pericoloso qua con la safety car, rischi di fare gli incidenti più brutti, guarda. I pneumatici si stanno tenendo ancora bene, questa è una cosa positiva. Devo tenerli il più possibile, cazzo. Il più possibile. Dopo Verstappen ci ha superato proprio con l'entrata della safety car. Una cagata storica. Cioè, avevamo rallentato quell'attimo e non ci ha più dato la posizione. Io speravo che dovessi riconcedere la posizione, invece niente, fioi. Non è tardissimo, che faccio che fatica a parlare, fioi. La safety car sta per rientrare, fioi. E mo' inizia il divertimento. Safety car in questo giro. Tieni le gomme in temperatura e ricorda che non puoi superare finché la safety Sì, car lo so. non sarà rientrata nella corsia dei box. Mantieni la posizione fino alla bandiera verde. Va bene. Guarda come ha rallentato miscela grassa per il Kuma. Devo stare vicino al buon Verstappen. Ok. Ok. Bandiera verde. Grandissimo, come leggermente lungo, ma ce la faccio. E me la sono presa, fiori, con arroganza. Con arroganza come indiana, ho preso la posizione. Sarà durissimo comunque tenerla perché qua non piove. Devo stare molto attento anche agli incidenti, la riprende Verstappen. Devo andare largo. Ok, purtroppo è così. Ho perso ben 2 posizioni. Bravissimo Kuma. Verlaine è fuori, Pascal Verlaine è fuori, anche Kvyat. Incidentone, signori. Forse con la safety car, chi lo sa. Incredibile, madonna, le gare del Kuma sono pazze, però le decresi, sono le decresi, signori. Sono le decresi. Kuit aveva problemi. Sì, ciao. Kvyat aveva problemi tecnici. Probabilmente il fatto che andava piano ha dato problemi a Verlaine. E adesso però se ne sta andando la Mercedes. Quello che non doveva succedere è successo davanti Gigi Hamilton. Mamma mia che vicini che sono. Ma porca puttana. Adesso voglio vederla però. Guarda che ritiro di merda, ma puttana. Guarda, vediamo. Vediamo se è colpa mia. Almeno che cerchiamo di capire, insomma. Ma dai, ma cosa ho fatto? Incredibile. No, riguardiamola perché è spaventoso. Vediamo. Piano. Boh, non mi sembra di avere colpe. Primo ritiro stagionale dopo la grande impresa. Pazzesco.
Ritiro per Veneziano, vince la Mercedes, non ho parole, non ho parole. Ed ecco i piloti che salgono sul podio dopo un'ottima gara. Sono stati fantastici. Doppietta Mercedes, pazzesco, pazzesco. Tantissimi ritiri. Sono rimasti in 17. La classifica piloti forte di un risultato straordinario. Non ho parole. Secondo te chi è il pilota del giorno? Direi Kimi Raikkonen. Ha mostrato costanza, abilità nel Classifica piloti veneziano sprofonda al terzo posto, ma siamo tutti là. Costruttori siamo secondi, però sto ritiro non ci voleva proprio. Meno male che Alfonso prende punti, però non mi sembra di aver colpe qua, ragazzi. No, sinceramente, dopo Fioi, aspetto i vostri messaggi, però non mi sembra veramente di avere colpe in questa gara. Purtroppo Verstappen mi ha preso, è finita là. Lo sapevo, ma immaginavo, lo sentivo. So, c'è una gara così purtroppo, molto molto rischiosa. Vabbè, facciamo le qualifiche del primo successivo allora. Ragazzi, sarà una qualifica molto dura in Catalogna, perché le prove libere sono state malissimo, nel senso, ho fatto solo il programma di familiarizzazione. Dopo tanto tempo non sono riuscito neanche a fare il programma qualifiche. Speriamo bene, il suo nuovo rivale Bottas, dopo essere riusciti a battere Ricciardo. E si va, ragazzi. Catalogna è una gara, vado bene il primo settore, poi di merda. C'è molta tensione, ragazzi. Ecco Valtteri, il mio nuovo rivale. Si lamentano sempre dell'usura delle gomme e le mescole a disposizione questo weekend non risolveranno il problema. Vincerà chi riuscirà a farle. Guarda che bello che è Chiet. Bollettino meteo, leggermente nuvoloso, 20 gradi. Quindi serve un buon bilanciamento. Il lavoro più grosso sarà cercare un equilibrio. Ecco la mia ex squadra. Ma proprio il ritiro di soci, non me lo so spiegare. Alfonso, signori, il mio compagno di squadra. E adesso tocca a noi. Faremo massimo i nostri soliti 2 giri. Ah, Dio mio. Ok, adesso tocca veramente a noi. Vai, 2 giri massimo. Perché non voglio chiaramente usurare troppo le gomme. Vediamo cosa combiniamo. Questa è la parte del tracciato che mi fa perdere tantissimi secondi. Mi ha dato 11° posto. Come il mio, diciamo, la mia previsione è un tristissimo 11° posto. Vediamo. Vai cura. Non se riusciamo un po' a migliorare. In pole position c'è Nicolino Rosberg. Non ci riusciamo a fare un po' meglio, perché partire 11° in Catalogna non è il massimo. Una gara che amavo, adesso non capisco da quando hanno messo la chicane. Uno settore come sempre positivo. Infatti ho solo 1 decimo di ritardo. Vediamo se va in diretta, riusciamo a fare qualcosa di positivo, speriamo. Eccola qua, cominciano gli errori. Beh, ecco qua, vedi questa curva, non la sopporto. Non la sopporto quella curva di merda. Madonna, malissimo qua, malissimo. Niente, sto settore qua mi fa perdere tutto quello che di buono faccio all'inizio. Sarà durissima in gara, Questa è la classica gara dove posso far meglio proprio in gara rispetto che alle prove. 11°, la previsione esatta. Provo l'ultimo giro, sì, sbaglio chiaramente no. Non si parte bene. Ma invece sì. Tempo delta è buono. Grandissimo first sector in inglese puro.
No, brutto errore, perdo tantissimo. No, in realtà non capisco. Qua perdo, eccola qua, erroraccio. L'ho presa bene. Buono, grandissimo giro, signori. Sto strappando un... No, non sbagliarmela qua. Mamma mia. Sto strappando... No, la scodata che non dovevo fare. Eppure guadagno ancora, è pazzesco. Sta andando forte, i suoi tempi sul giro sono più veloci dei tuoi. Il tuo compagno di scuderia ti sta battendo. Dai Comendino, dai Comendino. Mamma mia che giro, signori. Mamma mia che giro. Terzo posto. Grande. Torna al garage. Buon terzo posto. Un buon giro. Il nostro miglior giro è 1 minuto 23,0. Alonso quarto, è pazzesco. Quando gira la McLaren siamo sempre attaccati. Buono. Mentre ci riprendiamo dalle emozioni delle qualifiche, Anche vicini siamo. Possiamo fare una bella gara, ragazzi, Hamilton e una McLaren. La griglia è stabilita. Molto bene, ragazzi. Un saluto dal Comandone Veneziani. Ci salutiamo con un terzo posto stra arrogante proprio. Il classico terzo posto arrogante. Bene, è andata bene. Primo giro di merda, poi ho fatto qualcosa di positivo, non so neanche io come, sinceramente. Però è andata bene. Ok. Andiamo avanti, qua andiamo avanti. Dai, vediamo le... Vediamo cosa ci... Non abbiamo la segreteria. Ok. Ciao, ho informazioni. Sta piovendo, cazzo. Bene. Ok. Molto bene, ragazzi. Prevedo una gara positiva. Sarà durissima a vincere, chiaramente. Però se piove cambia tutto. Però ci siamo. La McLaren pompa bene. Che se nelle prestazioni non siamo al top, però gira. Alonso quarto, io terzo. La McLaren c'è. Raga, un saluto al Comandante Veneziano. Ciao.